Oggi giochiamo a Jenga Boom, uno dei più grandi classici diciamo da pub, da bar, da locale Dove troviamo qualche gioco in scatola, è una variante, Jenga lo conoscono tutti, insomma bisognerà cercare di estrarre i pezzi della torre e metterli sopra E colui che farà cadere la torre perderà, ma in questo caso abbiamo la variante di questi candelotti di dinamite messi sotto la torre Che con un timer riettato dalla miccia che abbiamo già innescato farà cadere la torre Abbiamo girato a favore di telecamera il mic ingegno, così si può vedere Dal momento che abbiamo bisogno di fare stop e play tutte le volte ci alzeremo dal posto e ci alterneremo qui su questa sedia Allora inizio io, visto che mi trovo già qua A parte che, aspetta, facciamo la colonna Difficile Scusa, scusa, andrì Dichi Da devo, a farlo Ah beh Sta bene che una volta che inizi non puoi cambiare, esce È diventato il gioco delle serie Sì Occhio quanto si può Sì perché magari la tavola è un po' Ciao Una sola mano Ok Mamma mia Mamma mia Mamma mia E che ne ho perso perché È partita la bomba L'avevo preso L'avevo fatto in tempo a metal Bello Ciao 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 Autore dei sorrisi